Una notte da orchi. Ciao amico! Sono proprio contento di vederti. Che cosa? Cipigna, mi conosci davvero bene, sì, perché oggi sono più felice del solito. Ma sì, voglio dirlo a tutti, ai miei amici, a tutto il Fantabosco. E poi anche l'aria mi sembra più profumata. E poi i colori delle cose sono più brillanti. Sì, amico mio, sai, ogni tanto vorrei sapere usare bene le parole come linfa. Già, per dire a tutti quanti come mi sento in questi momenti. Sai, c'è una poesia bellissima che ha scritto Linfa e mi è piaciuta così tanto che l'ho trascritta sul mio quaderno delle rime utili. Vuoi ascoltarla? Ah, te la leggo subito, aspetta. Allora, vediamo. Ecco, filastrocca della felicità. Ascolta. Felicità, felicità, fata di mille velati misteri. Dove sarà? Quando verrà? Io t'ho cercata e non c'eri. Io t'ho cercata, io t'ho chiamata, le mani piene di fiori e di frutti. Ma mi hanno detto che tu non c'eri, che tu non vieni per tutti. Vieni per tutti, con abbondanza. Felicità, tu non sei generosa? Per chi ti cerca, per chi ti danza, dimmelo, vieni per cosa? Per un giardino, per un vestito, per un cestino di more e di rovi. Perché ti cerco e non l'ho capito, perché sei tu che mi trovi. E allora dimmelo, come si dice? Trova la rima di quella parola. Sono un agnoma, sono felice, guardami, danzo da sola. Bellissima, vero? Già. Sai, comunque, il vero motivo per cui io sono così felice è perché questa sera al castello di Re Quercia ci sarà il gran ballo dei cuori danzanti. Già! E a questo ballo ognuno potrà invitare il cavaliere o la damigella preferita. Già! Già, hai capito benissimo. Io ho scritto questa lettera a Fatalina. Sì, e poi le sto costruendo anche una collana. Così la inviterò al gran ballo di questa sera. Perché devi sapere che oggi ognuno deve preparare una collana da regalare a chi ha deciso di invitare al gran ballo di questa sera. Questo qui è un pietrino. Andiamo subito a vedere. Eccolo qui, un messaggio. Grazie, pietrino. Vediamo chi mi scrive. Ho un messaggio di Fatalina. Allora. Oh no. Fatalina mi ha detto che è partita all'improvviso per il regno di Oltracque e non tornerà prima di domani. Cipignoletta. Significherà che questa sera, non potrò andare al gran ballo dei cuori danzanti insieme a lei. Mi sa che non andrò proprio, resterò qui a casa a sistemare il mio armadio. Beh, amico, adesso andrò al chiosco. Ci vediamo dopo. Ciao. Uffa. A quest'ora Milo dovrebbe già essere qui. Ma perché? Perché non arriva? Ehi, ciao, principattola! Oh, buona giornata anche a te, Orchidea. Ehi, non è bellerrima? Sì. È davvero molto carina. Carina? Ma questa è la colanonza di Salumanza più bellerrima di tutte le colanonze di Salumanza. Me l'ha regalata il mio odombrato orcacchione. E il principale? Principe Giglio? Te l'ha regalata una colanonzola? Veramente... No! Uffa, super ufferci, uffa! Alle volte Principe Giglio è un carciofo! Non lo sopporto! Sai, principattola, neanch'io odombravo troppo il principale. No, troppa spuzzola sotto il nasonzolo. Poi, moredì, la sorpresola. La sorpresola? E che sorpresola? È davvero simpatichermo. Principe Giglio? Ci siamo fatti un sacco di risate nel boscolo. Cioè, vuoi dire che moredì tu hai incontrato Principe Giglio nel bosco e vi siete fatti insieme delle risate? Ma non è possibile!
io moredì ho incontrato il principicino nel bosco ed era di pessimo umore. Io stavo caceggiando un cinghiagnolo, no? E poi lo stavo arruffando sopra il focorontolo e... E poi? E poi è arrivato il principale, abbiamo merendeggiato insieme, è davvero simpaticherrimo. Ah, davvero? Orco sì. E avete anche acceso un focorontolo nel bosco? Ma quanto scrofola il tuo principale! Scrofola? Sì, cioè quanto mangeggia! Senti, Orchidea, tu sai vero che mio padre, il sovrano del Fantabosco, ha fatto un decreto dove è vietato accendere i fuochi nel bosco? Cosa? Niente focheronzoli! E che non si ripeta mai più, Orchidea! Ma orca bomba, ma io! Mai più! Buongiorno, principessa Tessa, buongiorno, Orchidea! Quanto sei noioserrima! Ciao, follettondolo! E non si possono accendere i focheronzoli! E non si possono mangiare i bumbi! Ma che cosa le hai preso? Ha ragione, Orchidea! Sì, ho fatto in madrine! Milo, io sono noioserrima! Ma che cosa dici? Sì, perché Principe Giglio, quando è con me, è sempre triste! Ma non è triste, magari è misurato! Ma come sono tutti i principi, in fondo! Sarà... Allora perché non mi hai ancora invitato al ballo dei cuori danzanti? Perché tra noi due non c'è più entusiasmo. Oh, è tutta colpa mia. Aspetta, principessa Tessa, dove vai? Principessa Tessa! Oh, mamma folletta. Lo vedi solo oggi, domani sarà un re. Hai un principe davanti a te. Ciao, principale! Ah, principale! Cercheggiavo proprio te. Lo sai che se la principattola è nervoserrima è anche colpa tua, eh? Sì, colpa tua, perché non la sgrufoli abbastanza di carezzamenti. Di carezzamenti? Sì, ve ne state sempre lì fermi come una mobilanza antichermica. Perché non fate come me e il mio scamorzolone? Guarda, gongo bello, manza, ganza, cippa, trippa, sì, bello. Ehi, ti ho detto di guardeggiare! Cippa, trippa, bella panza, gu, gu, caribù, orco io, orco tu, crogna manca, crogna destra, orco e orca fanno orchestra. Va bene, grazie Orchidea, ma devo proprio salutarti. Aspetta, ti ho detto di fare un po' di praticanza. Gongo bello. Gongo bello, manza, ganza, cippa, trippa, bella panza. E gu, gu, caribù, orco io, orco tu. Crogna manca, crogna destra, orco e orca fanno orchestra. Bravo, principale! Non hai visto Principe Giglio così allegro? Orco e orca fanno orchestra! Parola blu di sangue blu! È faticoso come un incontro di scherma, ma è molto più divertente! Grazie, Orchidea! Allora hai capeggiato tutto? E certo, ho capito che ora vado da principessa Odessa e la inviterò al gran ballo dei cuori danzanti di stasera. Grazie ancora, Orchidea. Aspetta, principale. Allora, mi raccomando, Gongo bello, manza, ganza, cippa, trippa, bella panza. Gu, gu, caribù, orco io, orca tu. Crogna manca, crogna destra, orco e orca fanno orchestra! Grazie, lo ricorderò! Buona giornata, Orchidea! Ciao, ciao, principale! Grazie, grazie, strega varana! Ciao, principessa Odessa! Ciao, Milo! Che cos'è quella boccetta? Beh, veramente io... Notti da orco? È un intruglio di strega varana? No, ne berrò soltanto qualche goccia. Non voglio di certo diventare un'orchessa. Principessa Odessa, ma qualche goccia? Ma sei rimpignita. Oh, senti, non parleresti così se avessi visto quello che ho visto io. Ma di che cosa stai parlando? Io sono sicura che l'infelicità di Principe Giglio dipende proprio dal mio carattere, così rigido e così poco spontaneo.
Ma Principe Giglio non è infelice, è soltanto un po' misurato, te l'ho già detto, come sono d'altronde tutti i principi. Senti, Milo, io ho visto Principe Giglio prima ed era molto felice mentre ballava con Orchidea. Ora, io non voglio dire di essere gelosa di Orchidea, però sono molto invidiosa, sì, dell'entusiasmo che è riuscita a infondere a Principe Giglio. Invece con me è sempre così misurato. Ho capito, principessa Odessa, ma che c'entra questa bottiglietta? Ecco, il fatto è che sono andata da Strega Varanna, gli ho raccontato tutto e lei mi ha consigliato di bere qualche goccia di questi, di questo concentrato Notti da Orco. È un concentrato di spontaneità e di naturalezza orchesca. Non fare quella faccia, Milo, ne berrò soltanto qualche goccia. Ma principessa Odessa, ma come puoi fidarti di Strega Varanna? E poi non hai capito che Principe Giglio ti ama per quello che sei. E poi non ti ricordi di quella volta in cui, per essere amata di più da Principe Giglio, hai cercato di imitare la spontaneità di Principessa Levantina? Oh, ma quella volta non c'entra, Milo! Insomma, come io sono sicura che quella volta Principe Giglio ha invitato Principessa Levantina soltanto per dovere di ospitalità, questa volta io sono sicura che Principe Giglio si stava davvero divertendo con Orchidea. Principessa Odessa, io veramente non riesco a capirti. Oh, se avessi visto com'era felice Principe Giglio... Ma principessa Odessa, ma tu pensi che per far ballare felicemente il tuo fidanzato, Principe Giglio, tu abbia bisogno di bere questo intruglio di Strega Varanna? Oh, hai ragione, Milo, sono stata davvero una sciocca. Ecco, sono felice di sentirti parlare così, però per favore, la prossima volta che hai dei dubbi, vieni a parlarne con me. Sì, ti ringrazio, Milo. Adesso devo andare, ci vediamo dopo. Ciao, principessa Odessa. Ciao, Milo, grazie ancora. Oh, fate madrine, ha ragione Milo. Come ho fatto a fidarmi di Strega Varanna? E poi a pensarci bene, non ho neanche salutato prima Principe Giglio. Chissà se ora è ancora lì con Orchidea. Voglio subito andare a vedere. Lo vedi solo oggi, domani sarà un re. Hai un principe davanti a te. Ehi, hey, Principe Giglio, oggi sembri veramente di ottimo umore. Lo sono, Milo, lo sono, come vuoi che sia. Questa sera al castello di Requercia ci sarà il gran ballo dei cuori danzanti. Io non vedo l'ora di portare la mia adorata Odessa. Allora, un bicchiere di Moraviglia. Con piacere, Milo, con piacere. Benissimo. Ecco qua, Moraviglia fresca di giornata. Bene. Facciamo un bel brindisi. Un bicchiere per te. Grazie. E un bicchiere per me. Brindiamo all'amore. All'amore. Oh, eh sì, sono proprio innamorato, lo sento. Sono contento di sentirti parlare così. Ah, ma piuttosto, hai preparato la collana da regalare a Principessa Odessa per il ballo? No, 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 devo andare subito. E preparerò una collana di fiori, la intreccerò con le mie mani per la mia adorata Odessa. Vado, grazie per la meraviglia. Ciao, Milo! Figurati! Ciao, Principe Giglio! Buongiorno, Orchidea. Ciao, Principattola. Senti, per caso hai visto Principe Giglio, vedi io... Oh, ma che cos'è questo odore terribile? Mi sono appena profumeggiata. Ma questo odore è più... Sì, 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 lo so, lo so. Eccolo. Ecco. Ah? Ecco qua. Cane bagnato, proprio quello che serveggia per far sturbare tutti gli sfidanzati, che siano orcoli o principali. Senti, Orchidea, se guarda... Se non mi devi ringraziare, comunque il principale è stato qui e io gli ho insegneggia... Anzi, adesso lo insegneggio anche a te, perché con l'aiuto del cane bagnato e di queste danze orchesche che adesso ti insegneggio, tu puoi far scroccare la crogna al tuo sfidanzato. Pronta? Sì. Gongo bello, manza ganza, cippa trippa, bella panza. E gu gu caribù, orco io, orco tu. Crogna manca, crogna destra, orco e orca fanno orchestra. Ah, è molto divertente. Brava, Principattola. E adesso che ti ho insegneggiato, puoi continueggiare da sola. Io devo andare a cacceggiare i cinghiagnoli, eh? Ciao! Grazie, Orchidea, ma io non so se mi ricordo...
Proviamo. Dunque, com'erano i passi? Gongo bello. Tutte le lance dei tornei, cos'è questo odore terrificante? Cosa sta succedendo, Dodessa? Deve essere sicuramente vittima di qualche sortilegio. In questa storia ci deve essere sicuramente lo zampino di Strega Varana. Cos'è questo? Notti da orco. Oh no! È divertente! Ehi, amico, sto preparando una collana con le conchiglie. Ho pensato di regalarla a Fatalina. Sai, purtroppo Fatalina non può partecipare al gran ballo di stasera, perché tornerà al Fantabosco soltanto domani. Però ho pensato di costruirla lo stesso, così gliela regalerò domani. Che dici? Sta venendo bene? Milo, principessa Odessa è rimasta vittima di un incantesimo. Guarda che cosa ho trovato nella sua borsetta. Ma questo è il filtro di Strega Varana. Ma come sta, principessa Odessa? Ma non lo so, emana un odore terrificante e poi si agita come un'ossessa. Ma non preoccuparti, principe Giglio, perché gli effetti di questa pozione sono soltanto passeggeri. Vedrai che domani principessa Odessa sarà la solita principessa di sempre. Solo che è strano, perché io gliel'avevo detto di non prendere questa pozione. Ed il fatto è che lei pensava che se fosse stata meno misurata con te, tu saresti stato più allegro con lei. Vuoi dire che l'ha fatto volontariamente? Beh, sì, però non preoccuparti, perché gli effetti dureranno soltanto qualche ora. Per amor mio, la mia diletta ha fatto una cosa così assurda. E sebbene solo per poche ore, le nostre strade si sono separate. Io voglio che le nostre strade si riavvicinino immediatamente. E c'è una sola cosa che posso fare. Ma fermati, ma sei pazzo! No, ma voglio solo condividere con lei la sua sorte. No, principe Giglio, aspetta! Non c'è più bisogno che tu beva la pozione, perché vedi, io non l'ho bevuta. E allora, che cos'è questo odore? Ah, beh, è stata Orchidea, mi è cosparso con il suo profumo. Ora vado al castello a lavarmi. Oh, ma no, non mi importa assolutamente nulla, l'importante è che tu stia bene. Oh, amor mio. Parola che accenda un bel calore e dolce il suo sapore, dimmi quella parola, mi cambierà l'umore, mi renderà migliore. Mi prende quel rossore, poi sento un gran tremore e batte, batte, come batte forte il cuore. All'amore, l'amore, un carnevale che danza nella testa. All'amore, l'amore, un giro tondo che pare una tempesta. All'amore, l'amore, così speciale che sembra sempre una festa. Senti questa parola, profuma come un fiore, per te brucia d'ardore, ti dico una parola. Dammi se vuoi il tuo cuore, sarò il suo imperatore. Mi prende quel rossore, poi sento un gran tremore e batte, batte, come batte forte il cuore. All'amore, l'amore, un carnevale che danza nella testa. All'amore, l'amore, un giro tondo che pare una tempesta. All'amore, l'amore, così speciale che sembra sempre una festa. Così speciale che sembra sempre una festa. Andiamo, mia adorata. Ah, sì, sì, mio adorato. Ciao, Milo. Ciao, Milo. Ciao. Beh, amico, hai visto? Tutto è finito e si è risolto benissimo. Ah, l'amore. Un pietrino. Ah, un messaggio. Vediamo. Caro Milo, sto ritornando al Fantabosco in tempo per il ballo di questa sera. Firmato Fatalina. Ho per tutte le pegne spignolate. Allora stasera andrò al ballo insieme a Fatalina. Allora devo finire subito la collana, così stasera gliela regalerò. Amico, ci vediamo presto e adesso mi metto subito al lavoro. Torna a trovarmi perché ti aspetto qui. Ciao!